Cinema, ritorna l'evento Donne di Mafia. Al Garden Cinema di Londra il 4 e 5 marzo si svolgerà la terza edizione di Donne di Mafia Having a Voice. Verranno proiettati Stay Behind di Federica Schiavello, Una Femminina di Francesco Costabile e Prima Donna di Marta Savina. L'edizione 2023 sarà un viaggio tra la situazione delle donne in Calabria e Sicilia nei contesti di mafia e gli intrecci del dopoguerra tra criminalità, servizi segreti e politica. Per informazioni visitare thegardencinema.co.uk. Manchester, una serata in compagnia di Angolo Culturale Italiano. Il 12 marzo alle 18.30 si terrà un'altra serata dedicata ai readings in lingua italiana alla pizzeria Noi Quattro di Manchester. Organizzatrice l'associazione Amici Teatro Italiano. Verranno recitati le poesie di Trilussa e Aldo Fabrizi, un dialogo di Sabato, Domenica e Lunedì di De Filippo e Gola di Mattia Torre. I biglietti sono disponibili su Eventbrite. Brexit. Primi scricchiolii di maggioranza sul nuovo protocollo sull'Irlanda del Nord. Che non tutti all'interno del Partito Conservatore fossero d'accordo sul nuovo protocollo era chiaro a tutti. Boris Johnson è il primo tuttavia a criticare apertamente l'accordo individuato tra Rishi Sunak e Ursula von der Leyen. L'ex premier durante il Global Soft Power Summit ha dichiarato che con difficoltà voterà il nuovo protocollo. Secondo Johnson le modifiche non permettono al paese di sottrarsi al controllo dell'UE. Scozia. John Swinney ha rassegnato le dimissioni. Il vice primo ministro di Scozia ha comunicato attraverso una lettera a Nicola Sturgeon di volersi dimettere dal ruolo. Swinney è stato anche il braccio destro di Sturgeon dal 2014 e ha deciso di seguirla anche nelle dimissioni. In totale ha servito il gabinetto di governo per 16 anni in diversi ruoli. Continuerà a sedere a Holyrood per il collegio di Perthshire North. Musica, ci lascia il jazzista Wayne Shorter. È morto ad 89 anni il sassofonista jazz, considerato tra i più influenti degli ultimi 60 anni. Shorter è ricordato per il grande contributo alla fusione tra jazz e rock e per aver fondato i Weather Report. Ha collaborato con Johnny Mitchell, Miles Davis e Pino Daniele. Vinse anche ben 11 Grammy.